Siete con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Siamo in diretta su Video Mediterraneo, canale 11 del digitale terrestre. Ogni domenica alle 19 siamo in replica anche 30 minuti dopo la mezzanotte. Per chi eventualmente non dovesse seguire la puntata domenicale avrà modo anche di seguirci sul canale 605 Mediterraneo Sat lunedì sera a partire dalle 21:30 e il martedì alle 18. E se per caso vi sfuggisse anche questa replica, siamo in replica anche lunedì alle 14 su un altro canale del gruppo Mediterraneo, ovvero Mediterraneo News, canale 694. E adesso subito con i risultati, la classifica e i numerosi commenti del campionato di eccellenza. Lo facciamo con Jessica che subito ci dà il quadro dei risultati di questa giornata. Oggi siamo giunti alla sesta giornata del girone di ritorno. A te Jessica. Mazzara Alcamo 1-1, San Giovanni Gemini Atletico Campofranco 4-1, Dattilo Noir Ribera 2-0, Riviera Marmi Camarat 1-1, Pro Favara Monreale 7-1, a San Cataldo Paceco batte San Cataldese 3-0, Parmonval Serra di Falco partita rinviata, Mussomeli Marsala 0-0. È finito in parità il risultato importante di questo girone, ovvero tra Mussomeli e Marsala 0-0. La classifica prevede a questo punto un leggero allungo da parte della squadra di testa del Marsala, però la classifica ce la legge Jessica. Marsala 43 punti, Pro Favara 36, Mussomeli 35, San Cataldese 34, Mazzara 33 punti, Parmonval 32, Atletico Campofranco 31, Camarat e Riviera Marmi 30 punti, Alcamo 27, Ribera e Paceco 26 punti, San Giovanni Gemini 25, Dattilo Noir 23 punti, Serra di Falco 15, Monreale 1 punto. Allora in classifica sottolineiamo anche che l'Alcom ha un punto di penalizzazione e poi ci sono alcune squadre che hanno una partita in meno, ovvero il Mussomeli, il Ribera, il Dattilo Noir, il Monreale, Parmonval e Serra di Falco. Abbiamo già la schermata del turno successivo, si giocherà chiaramente domenica prossima, 8 febbraio, settima giornata di ritorno, questi gli incontri: Marsala Atletico Campofranco, Camarat Dattilo Noir, Paceco Mazzara, Ribera Parmonval, Serra di Falco Pro Favara, Mussomeli Riviera Marmi, Alcamo San Giovanni Gemini ed infine Monreale San Cataldese. Allora Francesco, un minuto veloce perché poi abbiamo un collegamento importante con il mister del Mussomeli che oggi insomma ha giocato questa partita importante contro il Marsala. Come vedi questo girone? Abbiamo più volte detto che il campionato fosse chiuso, diciamo in mano sostanzialmente della squadra allenata da Rosario Pergolizzi. Il Marsala è stato stoppato in casa del Mussomeli. Complimenti appunto alla squadra del Mussomeli che fa un piccolo passino in avanti, va a quota 35 punti ed è una squadra che tra l'altro ha una partita ancora da disputare, quindi una partita indietro, e può virtualmente superare il Pro Favara che oggi ha vinto, quindi un passo importante nonostante abbia asfaltato la squadra del Monreale, praticamente ultima in classifica. Volevo anche sottolineare che però la San Cataldese oggi ha fatto davvero una debacle perché ha perso 3-0 in casa per mano del Paceco. Questo è il risultato probabilmente più altisonante della giornata. Però il risultato che più insomma dobbiamo capire e vedere un pochettino come è andato è quello che ha visto a Mussomeli la capolista, ovvero il Marsala. Dovremmo avere in collegamento adesso Mister Sapia. Mister, mi sente? Sì. Ok. Buonasera a tutti. Allora, buonasera mister. Mussomeli 0, Marsala 0. Com'è andata? E credo che comunque voi siete la sorpresa di questo girone. Poi sentiremo anche i nostri ospiti a tal proposito. Dimmi tutto. Sì, la partita è molto intensa e mi scusi per la voce in ogni caso perché oggi ho dovuto urlare più del dovuto. Immagino. Una partita che abbiamo terminato in 9 contro 11, un arbitraggio alquanto scandaloso, una terna arbitrale devo dire che non merita sicuramente
il palcoscenico dell'eccellenza. Ai mister, non parlare male degli arbitri, dai. No, ma io, se voi avrete la possibilità di vedere il filmato vi renderete conto perché io sto facendo... Ci fidiamo, ma queste sono immagini di repertorio, un rigore nettissimo a inizio partita per noi, non dato all'arbitro, un rigore dico nettissimo, poi l'espulsione di 2 nostri giocatori lasciandoci in 9 contro 11 contro il Marsala che voi sapete ha in organico e di alto livello, è vero. che non ha nulla a che vedere forse con l'eccellenza. Per noi oggi io ho chiesto ai ragazzi di una grande prova e l'hanno fatto in tutto e per tutto perché alla fine una squadra che doveva vincere in campo era il Mussomeli per quello che è stato fatto, creato. Però purtroppo dico il calcio è così. Lucio, però bisogna essere comunque soddisfatti perché voi da neopromossa state facendo un campionato straordinario e su questo sicuramente tutti sono d'accordo, no? Non ho sentito, scusa? Stavo dicendo, lo stesso comunque il vostro rimane un campionato forte, importante, di grande intensità. Sì. Questo sì, sicuramente. Il nostro obiettivo è quello indubbiamente di salvarci il prima possibile senza passare per i play-out. E poi stiamo facendo bene, quindi adesso tutto ciò che verrà per noi sarà tutto di guadagnato. Benissimo. Ora con la classifica un po' più tranquilla possiamo sicuramente giocarcela contro tutti ad alto livello, dico, speriamo da qui in avanti di fare anche altri risultati positivi e se ci riusciamo anche di centrare i playoff. Ma secondo me ce la fate, secondo me ce la fate, adesso sentirò anche i nostri ospiti, ma credo che voi comunque sotto sotto avete una squadra molto molto determinata e molto arcigna, direi, dura, determinata al massimo. Ma noi abbiamo io ho un gruppo con il quale lavoro 4 volte a settimana prima partita, un gruppo che mi segue, un gruppo dico voglioso di far bene e qualche giocatore che era stato dato già per finito è venuto con me e ci sta rimettendo di nuovo in corsa, quindi dico sono fiero dei miei ragazzi, ho una squadra che mi segue, quindi quando una squadra ti segue sicuramente l'allenatore è anche stimolato a far bene. Certo, allora per chiudere una battuta la vuole fare anche Francesco. Francesco, al mister cosa possiamo dire? Che il mister sia cauto mi sembra anche giusto. Prossimo weekend ci sarà una partita importante contro Riviera Marmi, è vero. Tant'è che ci sono ben 7 squadre in 5 punti e il mister pensa alla salvezza, io direi che può pensare ai playoff. Giusto, mister, allora devi pensare ai playoff, non alla salvezza, Ma no, io dico, sto parlando con tanta sincerità, perché quando io quest'anno abbiamo iniziato il percorso dell'eccellenza, una matricola, il primo obiettivo è quello di mantenere la categoria. E poi cammin facendo abbiamo visto che potevamo dare qualcosa in più, adesso è un pensierino ai playoff e sicuramente lo possiamo fare. Benissimo, allora noi ti auguriamo il buon lavoro, il buon proseguo e speriamo di averti presto anche qui nei nostri studi per vivere con noi il programma in diretta. Poi tra l'altro noi siamo contenti di averti premiato l'anno scorso con il Penalty Awards a dimostrazione del grande lavoro che comunque hai iniziato a Mussomeli già dall'anno scorso, ok? Ok, grazie. Grazie. Saluti a tutti allo studio. Grazie. Grazie, buonasera. A presto, a presto. Buonasera. Allora, una battuta veloce con i nostri ospiti. È inutile che il mister si nasconde. Il mister secondo me non si deve nascondere. Credo che a questo punto non può parlare più di play-out, ma ampiamente quantomeno di play-off. La Vaccara. Sì, Eli è terzo in classifica. voglio dire. Non penso che mister Lavaccara parli di salvezza per il Santa Croce. Vabbè, quello non è presto, adesso No, poi no, vedremo. Allora? No, dicevo, non può nascondersi appunto, Ecco. perché i numeri parlano chiaro. Poi tra l'altro conosco bene il mister Savia perché l'ho avuto come paratore atletico nel 2001, so che carattere ha e la squadra rispecchia molto il suo carattere. È uno che non si accontenta e che
riesce a tirare il massimo da ognuno dei propri giocatori, per cui credo che alla fine secondo me farà i playoff. Farai i playoff. Zia, anche tu sei dell'idea? Sì, sono d'accordo che farà i playoff, anche perché ha detto una cosa importante, che ha un bellissimo gruppo, è quello che conta. Ed è vero. È quello che conta. Ed è vero, l'anno scorso ha fatto un campionato bellissimo, ha vinto anche la Coppa Italia, Esatto, quindi quindi il gruppo Grazie è per avermelo importante. ricordato, contro di noi in lo finale. non volevo inferire, te lo giuro, non volevo inferire. Allora, prima di andare in pubblicità e poi passare al campionato di eccellenza Girone B, io volevo un attimo sentire velocissimamente Sergio Anfuso su questa squadra, su questo girone e su questo Marsala che comunque, voglio dire, è lì in testa. Parliamo anche del Marsala. Sergio Anfuso, che ne pensi? Beh, parlare del Marsala, diciamo, è abbastanza scontato, perché fondamentalmente, come diceva il mister, hanno un organico sicuramente non d'eccellenza. Io l'anno scorso ho avuto il piacere di giocarci contro in finale di Coppa Italia Eccellenza contro la San Pio e ho visto già l'anno scorso un'ottima squadra. Quest'anno già il primo obiettivo l'hanno raggiunto, che è la Coppa Sicilia. Adesso sicuramente il campionato ce l'hanno sicuramente in mano, anche perché obiettivamente pensare di vincere il campionato facendo la trafila della Coppa Italia diventa veramente uno stillicidio, e vi assicuro che lo dico perché l'ho vissuto sulla mia pelle l'anno scorso. È vero? Però secondo me e non è stata molto Marsala positiva. è nettamente... No, dicevo, non è stata neanche molto positiva. Non riesco a sentire. Ettore, scusami. Dicevo, e non è stata neanche una stagione molto positiva, perché insomma fino all'ultimo speravate nel grande ripescaggio. Parliamo della San Pio, no? Dove l'anno scorso tu eri il direttore generale. Direttore sportivo Direttore l'anno scorso, sportivo. ma sì, sicuramente l'obiettivo dell'anno scorso era totalmente diverso. Abbiamo raggiunto il primo obiettivo della Coppa Sicilia, poi diciamo, purtroppo abbiamo dovuto fare una sosta che ha permesso all'altra squadra di andare a continuare a giocare. È andata come è andata, diciamo, non recriminiamo il campionato sicuramente dell'anno scorso. Il Marsala secondo me è la netta favorita a vincere il campionato, e secondo me l'anno prossimo in Serie D farà veramente altrettanto meglio, altrettanto bene, perché hanno una squadra molto tecnica, e secondo me in Serie D paradossalmente faranno molto meglio di quest'anno, anche se stanno facendo uno strepitoso campionato. È vero, è vero, è vero. Perfetto, ti ringrazio. Adesso Jessica siamo pronti per parlare del campionato di eccellenza, però il girone B, con i risultati, Sì. la classifica, poi avremo anche il commento naturalmente di Francesco e dei nostri ospiti. Girone B, anche in questo caso parliamo della sesta giornata di ritorno. A te i risultati. Catania San Pio X, Acireale 1-1, Vittoria Città di Rosolini 0-0, Igea Virtus Giarre 3-0, Paternò Modica 3-2, Città di Messina Sporting Viagrande 3-1, Siracusa Milazzo 0-0, Castelbuonese Taormina 2-1, Riposa Scordia, Mister Bianco escluso dal campionato dopo la quarta rinuncia. Allora, il Milazzo stoppa il Siracusa e a questo punto insomma, la stessa squadra siracusana sente un po' il fiato alle spalle da parte del Città di Scordia che oggi non ha giocato, ha riposato, e questo Milazzo che comunque è lì perché vuole tentare il grande aggancio alla vetta. Guardiamo la classifica e poi vedremo anche il turno successivo. Siracusa 42 punti, Città di Scordia 40, Milazzo 37, Sporting Viagrande 33, Acireale 32 punti, Castelbuonese 30, Catania San Pio X 27 punti, Igea Virtus e Vittoria 25, Modica 23, Giarre e Paternò 22 punti, Città di Messina 16, Città di Rosolini 14 punti, Taormina 11. Paternò e Taormina un punto di penalizzazione. Benissimo, adesso il prossimo turno, domenica prossima, come abbiamo già anticipato nel girone A, si giocherà alle 14:30 come al solito il turno dell'8 febbraio 2015. Questi gli incontri: Città di Vittoria Castelbuonese, Milazzo Catania San Pio X, Taormina Città di Messina, Acireale Città di Scordia, Giarre Siracusa, Sporting Viagrande Igea Virtus, Città di Rosolini Modica ed infine
riposerà il Paternò perché il mister bianco, come tutti ben sanno, è stato escluso dal campionato, quindi ogni settimana c'è un turno di riposo. Io mi voglio avvicinare a Francesco perché, insomma, parliamoci chiaro, questo Siracusa probabilmente non è escluso che lo vincerà questo campionato, però lo Scordia sta lì. Ma bisogna sudare 7 camicie e anche qualcosa in più. Forse qualcosa in più. Sì, perché questo è un campionato che è molto stimolante agli occhi della critica e il Siracusa ancora veramente non ha vinto proprio nulla. Ha 2 punti sullo Scordia e adesso sono pari le partite disputate, sono 19 per a tutti gli tutte. effetti, non si possono fare più calcoli. Ed è molto interessante anche la corsa anche del Milazzo, che oggi appunto fuori casa si è andato a prendere un punto importante e a mio avviso anche rilancia le proprie ambizioni. Ma sono 5 punti dalla vetta, sono tanti, Sono tanti, però quando fai un punto comunque in casa del Siracusa penso che tu possa anche accrescere la propria autostima. È vero. Volevo sottolineare però che in questo girone anche il valore delle squadre di medio-bassa classifica incomincia a farsi comunque molto importante. Vittoria importante in tal senso proprio del Città di Messina sullo Sporting Viagrande per 3-1, un successo importante in chiave play-out appunto per il Città di Messina e una sconfitta direi anche abbastanza preoccupante del Giarre per mano dell'Igea Virtus. Questi sono risultati che chiaramente vanno a delineare una classifica sempre più ricca. Questo ci fa pensare a un girone comunque abbastanza ingarbugliato sia per Molto, la testa che per la zona retrocessione. Infatti con Calogero, credi che insomma il Siracusa indubbiamente ha grande possibilità di vincerlo questo campionato? Lo Scordia abbiamo detto che è super attrezzato, ma la zona di retrocessione è molto incerta. Se la regia magari ci fa vedere un attimo di nuovo la classifica di questo girone B del campionato di eccellenza, insieme a Calogero possiamo capire se effettivamente insomma sia Rosolini sia il Città di Messina, lo stesso Giarre insomma possono tirarsi fuori da questa bagarre. Eccola qua la classifica: Taormina, Rosolini, Città di Messina, Paternò, Giarre, Modica anche. Insomma. Modica peraltro che ha perso per la seconda volta consecutiva. Che dici? Dico che quello che temo molto è che sia Vittoria che Modica rischiano di essere Risucchiati, sì. Perché le altre comunque fanno punti, invece loro stanno attraversando un periodo molto brutto, specialmente il Vittoria anche a livello societario. Adesso hanno preso il nuovo mister dalla scorsa settimana. Sì, hanno preso il mister, ma non può fare miracoli, se non arrivano i giocatori, qualsiasi mister non riesce a fare miracoli. Direttore sportivo, è vero che se non arrivano i giocatori, parliamoci chiaro, il mister non può fare dei miracoli. Tra l'altro se ne sono andati anche molti, direttore. Sono andati via molti anche, sì. Ho guardato prima gli scontri della prossima domenica. Sì, della prossima c'è domenica. Un scontro interessante che è un derby oltretutto Rosolini. A parte Modica, che c'è Giarre e Siracusa. Oltre comunque... che c'è Rosolini Modica, noi stiamo parlando della bassa classifica. Ah sì, certo. Stiamo parlando della bassa classifica. In questo caso diceva lui che stanno risucchiando parecchie squadre, non solo il Vittore ma anche il Modica si trova imbalacato in questa situazione. Insomma è invece un girone molto difficile. Focus io direi prossimo weekend a Cireale Scordia, attenzione perché Palma ha iniziato la stagione da Cireale, adesso la chiude Scordia e direi che sarà un match molto interessante al Vediamo Tuffarello. se riusciamo a portarlo in Io studio. dico che lo Scordia darà filo da torcere fino alla fine del campionato. Fino alla fine del campionato. Beh, è anche attrezzata. Sì, è attrezzata. Voglio sentire un attimo Anfuso, che l'anno scorso era a Siracusa, no, era con la Sampio, però poi mi sa che la stagione l'avevi iniziata anche a Siracusa, dico bene Sergio, poi hai cambiato in corsa e sei passato in questa bella realtà che è Belpasso, parleremo del Belpasso tra poco, però adesso parlaci di questa situazione in eccellenza. Sergio. Ma diciamo che questo Siracusa c'è anche un pochino del mio. È vero che comunque... Non vogliamo sapere perché sei andato via. Una piccola bella favola, perché Peppe Anastasio secondo me è una grandissima persona, ma ancora di più Vittorio Iemma che è il suo secondo. Non dimentichiamo che lì a Siracusa c'è un grandissimo direttore che io stimo tantissimo, che è Alfredo Finocchiaro, che voglio dire, secondo me nell'ambito del dilettantistico probabilmente il miglior direttore che insieme a Santo Palma che possono esserci in questo momento nel mercato dilettantistico. Detto questo, oggi guardando i risultati
Scusami Ettore, non ti sentivo. No, dicevo Sergio, siamo assolutamente d'accordo in quello che dici, però purtroppo dobbiamo stringere e ho bisogno di dare la linea a Francesco perché ti voleva fare una domanda, non so se è una domanda trabocchetto o intimidatoria. Vai Francesco. Allora, direttore, visto il suo trascorso alla San Pio X, non posso che farle una domanda. Che cosa serve una svolta proprio alla San Pio X, 7° posto in classifica? Lei che cosa consiglia magari alla sua ex società? Ma intanto sicuramente la San Pio X ha sicuramente in organico una buona squadra, una bella squadra e sicuramente gli obiettivi di quest'anno erano diversi da quelli dell'anno scorso. Quest'anno, per quello che ne so io, la San Pio vuole raggiungere la salvezza e poi quello che viene si prende. Secondo me probabilmente la San Pio è la migliore squadra facendo un raffronto qualità-prezzo, perché il presidente Doccula col direttore Coco hanno fatto quest'anno una grandissima scelta e Platania, Carlo Platania, il mister Carlo Platania li ha secondati alla grande, perché hanno fatto una squadra molto competitiva a un costo molto abbordabile, un costo di eccellenza. Non avevo mai sentito parlare un ex direttore così bene della sua ex squadra, chissà adesso come parlare del Belpasso. Una battuta per ridere chiaramente. Benissimo, allora rimani lì perché tra poco insomma, parleremo anche con te, mentre invece sono vicino a Francesco che congediamo perché lui oggi ha curato il campionato di interregionale, il campionato di eccellenza, lo rivedremo la prossima settimana chiaramente. Sì, ci vedremo domenica prossima, presumo dall'Angelino Nobile. Sì, probabilmente perché insomma la Leonzio è una squadra importante che stiamo seguendo, campionato di promozione. Però io che devo dire a questo punto? Devo dire che devo dare per forza di nuovo la linea alla nostra Jessica, ricordando che siamo in diretta su Video Mediterraneo ogni domenica sera alle ore, a che ora? Alle ore 19. Alle 19, sì. Hai imparato tutto a Puntuali, memoria? sì, sì. Benissimo, allora che fai? Mi lanci la pubblicità? Sì, allora Bene. lanciamo la pubblicità, mi raccomando restate con noi e non cambiate canale.